poco spaventose. Io ho sentito con attenzione quello che ha detto il procuratore, ho anche detto che il provvedimento che è stato approvato dal Consiglio dei Ministri giovedì scorso ha previsto un aumento degli organici in generale, quindi sicuramente nell'ambito della redistribuzione sicuramente verrà tenuto conto anche della situazione organico del Veneto. Se posso chiedere un'ultimissima cosa, oggi appunto si inaugura un centro di documentazione d'inchiesta sulla criminalità organizzata, ma in Veneto, che appunto lo diceva Zappalorto, non ci avremmo creduto un po' di tempo fa. A Padova c'è stata una grande manifestazione, c'è questa ipotesi di una stele per ricordare i 1000 e poco più morti per la criminalità organizzata. Queste iniziative servono o servono di più gli aumenti di organico richiesti No, da no, pezzi del territorio? serve tutto perché queste iniziative servono perché vengono introdotti dei principi di legalità a tutti i livelli, a iniziare dalle scuole, con convegni, la società civile, quindi bene che venga oggi inaugurato questo centro perché da qui potranno anche tramite lo studio dei fenomeni potrà verificarsi e approntare anche qualche documento che può essere portato anche alle istituzioni.